Venere Santo, agli canno Venere Santo, come una madre tenera, annunziata, che porteranno la Chiesa sbandicata, aspetta, con calore, innunziatare, devoti e fieri di questo giorno speciale, che dicono con passio e fervore, per venerare il bello Signore, o Santissimo Padre, che a questo orrore porta la rausa croce, per affrancare a noi peccatori. È in un giorno santo, è un avvenimento, e prima del manzuorno, già sono le devote, portando una spada vara, mentre aspettano ansiosi a scenuta miracolosa della statua pietosa. Da chiesa, affondata dal popolo credente, l'incenso acciana liento, s'infila tra la gente, una nuvola ricaura e preghiere, che lemme appulicano dai cieli. Ora è giunta l'ora, a dopo terzo tocco lì da porta dell'altare, caro ligno, e compare l'amato Padre Croce, che con l'ardente luce, da faccia insanguinata, va a tagliata luce del popolo arrancato, e tra il canto e litanie, l'esito a gettare la voce, e picciotti, croce, croce, croce. Un giovanile giorno a cominciare la processione. Prima ci si fanno in capo i cavalli anche. Frattanto fa l'asciutta la chiesa annunziata, un padre cruciamato un tavara trasportato. Ci rapano lasciata ai fieri annunziatari. Scurri sto sciumo umano, ianco e azzolato, con l'animo armato di passio e devozione. Stata facendo, agli con orgoglio le cavare, portando sconsolate a madre dolorata, che afflitta e respirata cerca lo figlio amato. Ecco, un incontro, un trova martoriato, sciarmato guarduri, tocca allo cuore l'arma al popolo sconfortato. A mezzanotte in punto, l'amato Padre Croce portato in processione per il paese, a mezzo alle ferele, tra il canto e le preghiere, ritorna all'annunziata ancora alluminata. E l'ora era trasuta, e per quando all'intate pure rientra la chiesa attorno alle navate, i fieri nunzianari, come per salutare, si fanno le passiate, prima di collocare a statua dall'altare. Lasciano a malavoglia l'amato Padre Croce, ma c'hanno la certezza che il tempo scorre lesto, e in fatta i croci attorno di calura, mentre questo momento a ruci ricerto a dimora in to cuore e la mente, a mezzo a convenzione come uno si migliora.